duro colpo, ma l'esigenza irrefrenabile di tornare a casa gli giunse con la seconda missiva. Era un amico a scrivergli. Samuele, qui si arraffano tutti i vostri averi. Tuo fratello è troppo buono e tua madre è troppo sola. Quando torni dal fronte? Ormai sono 2 anni che manchi da qui. La decisione era presa. Stocchino chiese il congedo, ma nemmeno il riacutizzarsi della febbre polmonare valse ad accordarglielo. L'esercito italiano aveva appena subito la disfatta di Caporetto. Fu un altro soldato a dargli il giusto consiglio. L'unico modo è la licenza premio. Licenza premio? E cosa devo fare per ottenerla? Devi fare qualcosa che te la faccia meritare. Un gesto coraggioso, un'azione che ti mette in mostra. Per diventare eroi, come gli suggeriva il commilitone, in genere si muore, ma a Stocchino andò fatta bene. Sulla linea del Piave strisciò verso una postazione austriaca e colse di sorpresa il mitragliere. Gli tagliò la gola, poi prese il comando dell'arma e issò la bandiera del proprio reggimento. La licenza premio se l'era guadagnata ed anche una medaglia d'oro appuntata sul petto. Tornò a casa. Da eroe di guerra a latitante. È questa la triste parabola di Samuele Stocchino. Mentre immerge la testa nello specchio d'acqua in mezzo al bosco, si domanda quanto ancora potrà sfuggire alla cattura. Sa bene che gli danno la caccia e che altri, oltre l'infame ciabattino, sono pronti a tradirlo. Dei passi sulle foglie secche lo fanno sobbalzare. Samuele si blocca, poi si acquarta nell'erba e attende. Samuele, Samuele, sono io, Santino. Dove sei? Vieni fuori. Stocchino, tradito da quella tosse che non l'abbandona mai, esce allo scoperto. Cosa vuoi, Santino? Ti sapevo in cima alla montagna. Sono venuto giù a cercare delle medicine e ad abbracciare un vecchio amico. Ciao Samuele, quanto tempo. Anche Santino Succu è latitante. Ha ucciso un pastore per rubargli le pecore. I carabinieri lo stanno cercando. Dopo qualche titubanza, Stocchino si scioglie e comincia a scavare nei ricordi col vecchio amico. Quanto era che non ci vedevamo? Anni. Da quando sei tornato dalla guerra ti avrò incontrato al massimo 2 volte. Ma cos'è questa tosse? Stai male? È una vecchia storia. Ormai non guarisco più. Sua madre, quando se l'era trovato sulla porta di casa al ritorno dal fronte, non l'aveva quasi riconosciuto. Figlio mio, come sei ridotto? Era smunto, scheletrico, respirava a fatica. Sono solo stanco. Non devi preoccuparti. Invece, quella febbre polmonare non l'avrebbe mai più abbandonato. Nemmeno quando decise di trovarsi un lavoro, prima come pastore e poi come stalliere. A offrirgli quest'ultima possibilità era stato un ricco possidente di Arzana, Giovanni Ferrai. Devi occuparti del mio cavallo. Ci tengo sopra ogni altra cosa. Ma erano tempi quelli, in cui bastava vedere un campo di patate saccheggiato per immaginare le peggiori intenzioni. Fu quello che fece il ricco signore con Samuele Stocchino, e poco importa che lo stalliere le patate le avesse date da mangiare al cavallo. Sei licenziato. Ma non si accontentò. Un giorno i carabinieri bussarono alla porta della famiglia Stocchino. Stiamo cercando suo figlio. Cosa volete da Samuele? È a letto da giorni con quella maledetta febbre. Non c'era stato niente da fare. Samuele fu arrestato per un furto mai commesso. L'imputato è condannato a 3 anni di prigione.
Mentre saliva ammanettato sulla camionetta che l'avrebbe portato al carcere di Oliena, un uomo gli si avvicinò per sussurrargli qualcosa all'orecchio. Ferrai, Balsaro, Nieddu e Piras. Come elettrizzato dal suono di quei nomi, Samuele trovò la forza di colpire i 2 carabinieri che lo scortavano e poi di fuggire, scomparendo per sempre nella fitta boscaglia. Era cominciata così la leggenda della tigre d'Ogliastra. Da quel giorno la vita di Samuele Stocchino non fu più la stessa, costretto a spostarsi di grotta in grotta, a rubare per procurarsi del cibo, a mimetizzarsi per sfuggire alla cattura. Nella sua fuga usava ogni sorta di travestimento. Stocchinetta, anche uno scialle da femmina tieni. Ehi amico, sto scherzando. È che non avrei mai pensato di vederti così. Questo scialle è un regalo di Mariangela, era. Oh, scusami, non volevo.